che si riempie ed è una spiaggia. Sinergia da Serie A, la città di Jesolo diventa uno dei premium sponsor del Calcio Venezia, neopromosso nel massimo campionato. Un accordo che è una novità assoluta nei rapporti metropolitani fra le due città. La località balneare sostiene la squadra del capoluogo, sfruttando la visibilità internazionale delle partite di Serie A. È sicuramente una cosa importante per la città di Jesolo, tra virgolette, giocare in Serie A, perché noi abbiamo ovviamente l'aspirazione di essere una delle principali città turistiche balneari italiane e quindi legare adesso una squadra che speriamo sia protagonista anche in Serie A del Venezia Calcio è un connubio che ci sta bene. Essere premium sponsor significa che il logo Jesolo Turismo, società a capitale misto pubblico-privato che ha siglato l'accordo, apparirà sulla cartellonistica elettronica a LED durante le partite casalinghe del Venezia, così come nelle postazioni delle interviste sul sito ufficiale e anche in 2 cartelloni al centro sportivo Tadiercio, dove si allenano gli arancio-nero-verdi, che già fremono per l'imminente esordio. Personalmente sono squalificato il 22, quindi dovrò aspettare qualche giorno in più. Però ecco, abbiamo realizzato insomma quello che è stato fatto lo scorso anno, che è veramente qualcosa di indescrivibile, di speciale. Però adesso dobbiamo mettere da parte le emozioni perché dobbiamo concentrarci a lavorare duro per farci trovare pronti, perché è un campionato difficile, ma sono convinto che possiamo dire la nostra. Il suggello definitivo dell'accordo avverrà giovedì 12 agosto allo Stadio Picchi andrà in scena un amichevole fra Jesolo e Venezia, non prima della presentazione ufficiale della squadra arancio-nero-verde, un altro tassello per la svolta sportiva che Jesolo intende dare al suo turismo. Vi anticipo che è proprio fra i miei progetti. Prossimamente Jesolo diverrà città dello sport. Abbiamo ben 38 associazioni sportive con quasi 30 discipline praticate, quindi Jesolo è città dello sport e il turismo sportivo, scusate, è il futuro.